Voglio che l'hai portato un melone a Manuel, Manuel mangi un melonecchio, Manuel A coccia, leggino Piaccia un melonecchio, Manuel Eccomo, chiamo, come si bella Eccomo, mazzichi, Manuel Stavo mangiando il melone, Manuel Ecco, quanto mi costa il tuo Manu Per il melone devi portare la mattina, che vuoi la frutta La sceglie lui la frutta Ecco, ecco, ecco Anche l'anno Eccomo, mazzichi, Manuel, come si bella di voglia E tu, tu, tu mangiare melone, Manuel? Guardalo Sano se lo mangi, eh Eccomo, io, Manuel Come si bella di voglia E che ti stai mangiando, Manuel? Una big bubble, ti stai mangiando Come mazzichi, fai un palloncino E che ne vai vedere come ho, eh Vigato, si, vigato Vigato, vei, orè E questa è via ricca, Manuel e ruoco di bella domani